amici, buongiorno. Oggi siamo in Val Schiesone, sopra Chiavenna. La nostra meta è il lago del Grillo, in mezzo dei boschi che percorreremo. Speriamo di non trovare zecche o trombicole di cui siamo invasi. Siamo in sette oggi, Gerlagando 2 e 5 Mannat. Ora partiamo, abbiamo fatto un pezzo di strada asfaltata e adesso andiamo nel bosco e ci aspetta una salita abbastanza dura, vedremo. Andiamo.
conifere, abbiamo superato e raggiunto il Pizzo d'Amino, un punto panoramico d'eccezione sulla Val Chiavenna e la Val Bregaglia. Mancherà ancora un'oretta abbondante al Lago del Grillo, un'ora e 40, un'ora e un quarto, speriamo. Questa zona è molto, veramente molto bella, questo bosco, e quindi dobbiamo solamente proseguire. Aiuto. Formica rufa, protetta, guardate che spettacolo, quando si passa la mano sopra come si mettono in posizione di allarme, forse spruzzano anche l'acido formico. Difesa. Che spettacolo.
Tranquillo, ciao. Tuccio. Frutta, verdura. Adesso partiamo con un'operazione chirurgica. Diametro per 3,14 oppure raggio per 6,28. Adesso dividiamo diviso, per 7 fette. Diviso 7, quindi diviso avremo 7. Dei segmenti. Sì, avremo dei segmenti. Lo dividi per 8. Spero tutti uguali. Tutta questa operazione quindi porta a una... Sai qual è il problema? Che non ha gli occhiali. No, ce li ho dentro lì. E non li usa, quindi alla fine va a naso. No, scherzi, se vi interessa il pesce, Giorgio, io... A me piace tantissimo. Ehi, allora, no, se mette lì una data infrasettimanale. Siamo tornati a Uschione, sono le 3 precise come da calendario previsto. È stato veramente un bel giro nei boschi, siamo arrivati al Lago del Grillo, vista il laghetto spettacolare, discesa bella tosta, sosta al prato del Conte. E abbiamo mangiato in compagnia, come sempre nell'allegria, e ora torniamo a casa. Veramente chilometri? Chilometri 11. Quasi 11, 10 e mezzo, 10 km e mezzo, 1200 metri circa di dislivello. 10 e 98, 11. 11, quasi 11. E il dislivello 1200. E qualcosa? 1200 rotti, vai. Ci possiamo ritenere soddisfatti. E quindi? Quindi alla prossima. Aiuto.